Ragazzi e ragazzi, oggi siamo con un nuovo video e oggi andiamo a fare lo slime. Allora, oggi testeremo uno slime, appunto alla Vinaville e il Dixan. Vedremo se funziona a me oppure no. Allora, scusate, ma fate le spalle. Intanto prendiamo la Vinaville. Riavvio quando l'ho aperta. Ok, l'ho aperta, adesso versiamola. Io ne metto poca perché non sapendo se verrà oppure no, non vorrei fare... Io siccome non so se viene non metto colorante e niente e aggiungo il Dixan. Provate con la colla bianca. Ragazzi, è una cosa bellissima, cioè forse è venuto. Ok, vabbè. Ancora un pochino bisogna rumare. Allora, il mio è compattissimo, cioè è una cosa fighissima. Tutti la gente che lo prende in mano subito, ma prendendolo in mano subito secondo me viene un po' una sciacquonata, cioè una cavoletta, perché cioè dopo anche un po' a tipo toglierlo è un po' un trasando. E quindi no, io non lo prendo, però mi alzo le maniche intanto perché... Cioè, venire si è addensato, ragazzi. Perché fatto in casa si vede benissimo perché le consistenze che ha uno... Ok, no, è molto appiccicoso. Ho fatto una cosa molto brutta. Rimettiamolo giù. No, quello non succede niente. Il problema è che poi, come vedete, se siete da sole, come me, è un po' un problema dopo metterlo a posto. Perciò io lo metto qua e niente, cioè, venuto, possiamo dire che è venuto. Forse serve ancora un po' di Vinaville oppure più colla, perché devo dire che ho aggiunto il Vinaville per farlo venire, perciò non so se è successa una bella cosa. Comunque io ho visto tanti video anche di Yolanda Sweet o Sweet? Mi prenderete per matta, ma non riesco mai a dire il nome e non so perché, ma proprio non ce la faccio, non ci riesco. Vabbè, mi vado a lavare le mani e torno. Ok ragazzi, devo dire che come anche prima l'ho preso ed è successa una cosa un po' che non doveva succedere rispetto allo slime. Poi ovviamente, scusate ma non lo metto sul piano perché è un po'... Io aggiungo proprio una goccina, basta. Direi che è quello che me lo fa un po' sciogliere. Le quantità sono volate proprio. Ho messo la colla e poi ho messo il Dixan, cioè non ho avuto quantità precise. Ok, un po' melmoso ma ovviamente cioè fatto in casa. Non mi sembra tanto appiccicoso adesso, però prima era inquietante, non si poteva toccare. Vabbè ragazzi, secondo me, ma io, oddio, no ragazzi è successo un trasando, mamma mia, oddio che trasando. Allora, lascia perdere il cucchiaino e intanto togliamoci questo. Poi vi spiego un po' il mio trucco per farlo. Ve lo spiego, mamma mia. È una cosa bruttissima, cioè perché è melmoso troppo. Forse ho messo troppo Dixan. Mi sa che ho messo troppo Dixan e vabbè, e quindi niente. Ora vado a lavarmi, poi torno di nuovo e poi dovrò rumare più volte. Ok ragazzi,
mi sono lavate le mani, però ho visto ora una cosa, che il cucchiaino è praticamente andato, quindi prendo un pennello. Scusatemi, ma ho trovato questo improvvisamente, quindi numero con questo. Questo io lo prendo e lo metto tipo qua. Ok, rumare con uno stecchino non è il massimo, ma è l'unico proprio oggetto che avevo a portata di mano e quindi l'ho portato. Mi piace. Il problema è che in mano non sta. Vabbè, e rumo e riaccendo dopo. Ok ragazzi, ho capito il mio sbaglio. Ho messo troppo e poi troppo Dixon, infatti è diventato tutto duro. Quindi vado ad aggiungere poca colla. Ok. Proprio un tintinino l'ho aggiunta. Così, quella bianca e colla. Proviamo. Ecco, già si è migliorato, possiamo dire, no? Sì, molto. È già più accumulato. Prima era veramente tutto un po'... un po' troppo viscido. Ora mi sa che ho messo troppa colla, quindi aggiungo un po' di questo. Siccome devi rumare al massimo, perché devi rumare per tanto tempo, però devi anche rumare bene, cioè devi avere un po' manualità. Se sai battere le uova, cioè fare lo slime per te è una cosa facilissima, perché rumare è bellissima. Guardate, figata. Si stacca al 100%, è super facile da realizzare. Io non lo volevo neanche fare, ma ho detto dai, facciamolo. Sono venuta su, ho preso scusatemi, ho preso il Dixon, la colla e basta. Se avete il Dixon in casa e la Vinavil, veramente è una cosa molto bella da fare, perché fa anche soddisfazione, poi ci paghi anche meno, perché poi la colla Vinavil la compri, ma non ci fai solo lo slime, poi ci fai tante altre cose. Comunque, il mio è un felino, perché cioè non è proprio bello, cioè non è uno slime, perché si attacca molto, però cioè se volete fare neanche fluffy, dobbiamo dirlo, però dai, forse è venuto un pochino. Vabbè, e quindi niente ragazzi, commentate, lasciate un like, iscrivetevi al mio canale, attivate la campanellina così ogni volta che farò un altro video vi arriverà la notifica e niente, ciao al prossimo video, aspettate come chiudo, ciao!